Quanto vorrei stare al di là di queste dannate sbarre. E questo cos'è? Beh, è un aquilone, Joe. Un arnese come questo risolverebbe tutti i nostri problemi. Siamo liberi, ragazzi! Liberi come l'aria! Yuppie! Everell, useremo la tua testa. Ah, sì? Finalmente si è capito chi è il vero cervello della famiglia. E uno, e due, e tre! Rubiamo l'aquilone al cinese e tagliamo la corda. Qualcuno ha una pasticca per il mal di testa? Anche per me! Vai, Jack, mollalo pure! Lo tengo io! Vuoi un po' di coccole prima di fare la nanna? Oh, se vuoi tante coccole, io te le faccio. Su, buonanotte. Beh, forse è meglio prendere delle lezioni. Bene, fatto! L'onorevole Falabutovele, capito come funziona? Io potrei lì prendere la mia stilatula? È un dirottamento! Ora ci porti col tuo aquilone dove ti diciamo noi. Fa come ti dico, ti stiro le grinze. Non sarebbe stato meglio salire a bordo prima, Joe? Mollalo, Joe! Li sento instabili ultimamente. Me li deve sorvegliare molto da vicino. Sarà un piacere. Le assicuro che i miei metodi sono efficacissimi. Forse una presenza femminile li calmerà. Mi occuperò di voi con grande attenzione. Che tipo di attività preferite? Il tappeto elastico. Le rapine in banca. Costruire una bella catapulta. Andiamo, bambini. Fate i seri. Io... È da quando ero piccolino che voglio costruire un aquilone. Eccellente idea! Il lavoro manuale è benefico per lo spirito. Perfetto! Abbiamo finito! Ma è magnifico! Che bravi! Un pallone volante! In effetti i Dalton hanno il cervello nel pallone! Nel pallone! Eccellente! Bella battuta, non crede? Ma non è che penseranno di evadere? Stia tranquillo, non sono capace di farlo decollare! Oh, ma è il signor Coccola! Vuoi le coccole? Vuoi le coccole? Non mi toccare! C'è un vento da scornare i bisogni! Passiamo alla fase 4 del mio piano, il volo del Condor! Everell, in posizione! A te, Everell! Oh, là là, mi è scoppiato uno di quei mal di testa! Ti decidi a salire! Cosa? Mi faccio girare? Allarme! Allarme! I fratelli Dalton stanno volando via! Almeno potevate dirmelo prima di salire! Chiudi il becco, Everell! Pete, Emmett, portatemi la diligenza! Minglifu, vieni anche tu! Siamo liberi, ragazzi! Liberi come l'aria! Yuppie! In caso di depressurizzazione, indossate le maschere poste davanti Chiudi a voi! Chiudi il becco! Oh, i pipistrelli! Ci appesantiscono, Joe! Stanno perdendo quota! Adesso sono a portata di mano! Passiamo al piano B! Andate dietro! Scendete immediatamente, fratelli Dalton! E perché non sale lei, invece? Siamo ancora troppo pesanti, Joe! Perché non ci sbarazziamo del superfluo? Everell, salta! Però non so volare tanto bene!
ma così mi farò male! Imparerai per strada e nell'interesse della famiglia! Ah, sono dietro di noi e hanno i fucili! Un canyon! Presto, al riparo! Arrendetevi! Non ce la faremo mai a seminarli! Lanciamogli addosso qualcosa! Non ci avrete mai! Na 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 na! Scusa, Joe! Che c'è? Stai distruggendo il pallone! E allora? Adesso farà molta più fatica a volare! Fine del viaggio, fratelli Dalton! Mi domando se non sarebbe stato meglio imparare prima a volare, Joe! Everett, lo sai che sei un genio!